Ho messo questi poteri Oh, è l'imiligente! Polko che gioco mi hai consigliato? È un gioco dove praticamente il protagonista Sei letteralmente tu E il tuo stesso gatto Ma? Cosa posso fare? Guarda la faccia, guarda la faccia del gatto È super ambigua Dove collezione delle monete? Ok Stiamo aumentando di potere Questa è la mia storia di come sono povero Di come la mia vita è cambiata Capovolta sotto Cos'è? Hai sbloccato il mio miagolare Hai sbloccato il miau Ottimo Praticamente fai spaventare gli altri gatti Che ti cacano Delle monete Può saltare Di livello Ah, puoi saltare perché c'è il gatto sulla casa Scusa Ma? Bellissimo così, ti prego Cosa per il mondo? Poi voglio sapere come ci è arrivato quel gatto sul tetto della casa Vabbè, ma i gatti vanno a perdere Poggo? L'hai visto pure te? Ma la gente vola Ma non ho capito Ma è vero? Stanno saltando le persone Ah, ma hai sbloccato il salto praticamente per tutti C'è un gatto bianco come è stato Quindi tutti saltano Ciao Fra Ma a quanto pare Come va Fra Fra Il monetino Ma le macchine fanno da Raggiungi una stella Ma attento Ok Ok, manca pochissimo per sbloccare il nuovo upgrade No, mi sa che c'è del parkour lì Esatto Ok, quindi Che succede quando prendi la stella? Non lo so Ma vi ho visto c'è che vola Ma, wait La vera domanda? No, wait Ma queste sono le soli di Minecraft È vero È vero Vabbè, non che il gioco sia diverso dalla grafica di Minecraft Però Oh, oh Powerful miau wing Ma? C'è schifo No, aspetta Sentite Miau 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 Non ci credo Miau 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 Ma Ma Sono il bancone Dei soldi No, vabbè Fai fare esplodire i palazzi No, non posso Forse non ancora Forse non ancora Forse per ora non puoi Eh, esatto Che vuoi fare? Eh, che vuoi fare? Che vuoi fare, eh? Dovrei quella cosa più bella del mondo, questo gioco Oh Posso correre adesso? Fast Manning Ma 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 Ciao Mi vuole salvalo Per favore Andai una mano No, mi sono torturato solo Si sta traslando nel multiverso Voglio capire in quale mondo i gatti cacano monete Esatto In quale mondo i gatti fanno esplodere auto Ciao Vabbè, senti Ciao Da oggi sei il mio padrone No, no, no Tu sei il suo padrone No, tu sei il suo padrone Infatti Sta volando Non scappare Ok, quindi Tecnicamente La cosa che mi chiedo è Quando eri al massimo Cosa succede? Non lo so Secondo me fa esplodere i palazzi Mi chiedono Esplodere il mondo Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Perché sei il gatto più forte del mondo Quindi ci credo Vero Secondo me se provi a far volare ancora le persone Ti danno altri soldi Perché ho visto che ne dava Eccoli E' vero, vero E' vero Ma dove ha tirato sulla strada? Ma è una farm È tipo GTA Farma automatica Quando non corrono ti danno i soldi Oddio sono curioso di vedere cosa sblocchi adesso Ancora più potente No Lanci tornati Ma si è sentito? Ma Lanci le bo Ma Ok Adesso sta diventando leggermente sbroccato È bellissimo Ma cosa succede Ad una macchina? Non lo so Forse vola Prova sui palazzi Ti prego Miau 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 E le casette E' vero Miau Miau Ma Qualcosa è esploso dietro Vabbè Madonna I gatti Non c'è Sennò di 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 non c'è E la madò che figata Un po' volato Miau E le auto E infatti No Miau Volata nella strada Miau Però Tecnicamente Dove fare parkour adesso Sui palazzi Sui palazzi Ci sono Esattito Liberiamo questo Poi un ragazzo Miau Sai che anche i gatti Un gatto Aspetta Guarda quanti soldi Eccolo lì Quel gatto Miau Fanno partire Madonna mia Che botta Ok lì Se così potenza massima Dai Che succede La potenza massima Tipo Mega sbroccato Cominci Tipo super mario Uber Ma Non aspettate Dopo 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 Lo spazio Scritto Sopra C'è scritto Sopra Raggiungi la luna No No vabbè Bellissimo Ah no Per forza Andare nello spazio Forse È la missione È il prossimo Obiettivo Caricati al massimo Allora Aspetta Tu Non puoi Passare Mi sa che anche un paio di macchine Le stelle Neanche tu Ma quanta rabbia C'è repressa nel tuo corpo Ti immagini Tutte le persone Che sta facendo volare Se le ritrova sulla luna Eh sai che sarebbe Geniale Salvevo le persone Ascoltiamo Elon Musk Andiamo su Che pianeta vuole andare Elon Musk Eh Marte credo Non lo so Marte Vai Tutti Evacuare la terra Via Abbandonare la terra Abbiamo capito Cosa accadrebbe Se nella vita vera Ketta Avessi questi poteri Oh Eliminare i jet Ripeto Eliminare I terrestri Ci vogliono bloccare Per andare nello spazio Wee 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 Ragazzi dovete stare attenti a King Kong Godzilla No Al gatto volante Wee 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 Si è proprio impuntato sul jet Wee Wee Fatto Perfetto Jet eliminati Atterrare Sulla L'Alu T Ma la luna è minuscola Che sta succedendo? Non lo so Guarda il livello Guarda il livello sotto Hai superato la potenza Ha distrutto la terra Hai distrutto la terra insieme alla luna È bellissimo Prossimo videogioco Poggo Un universo parallelo Sono un po' confuso L'universo parallelo dove c'è il gatto E io sono il capibara Cosa Ma Cosa Non lo sto capendo Ma Ma Che devo fare? Ho nove vite? In basso a destra Si Hai nove vite Ma non so se hai notato che devi trovare i canni Let me do it for you Ma Geniale No non dimmi aspetta No aspetta Non dimmi che Ho detto che vuoi legare il controller? Si Scherzavo Comunque E ora come faccio? È verso il capibara per ora Capibara? Forse è arrivato Eh vedi vedi Ok Torna dopo Torna dopo Come risalto? Ah ok Ma questa è roba bellissima Tutto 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 Su Come si fa? Puoi saltare in testa? Eh infatti Si Let me do it for you Vai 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 All'hai salvato All'hai salvato Perfetto Vabbè questa Ma c'è un portale del nether No Voglio entrarci Doppio salto pazzo No Capibara Vabbè ritorna Ritorna Ok Vabbè vabbè il capibara è magico Bellissimo Vuoi entrare nel portale Andiamo capibara Si No Non me lo ricordavo così il nether Vai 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 No ma ne ha saltato Stavo dicendo Ma è difficilissimo Però fai anche un po' schifo tu Vabbè a parte dai Ok sta parte è difficile Oh C'è un let me do it sotto È vero Devi lanciarti col capibari Nel frattempo Eeeh Tricks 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 Ma si strugeva Ma si strugeva Ma se faccio così Eeeh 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 Troppo forte C'è troppo forte Devi stare attento A te No Vai Ma vai Vai Compaiono queste pedale Dopo che le tocchi Quando Esatto Ti volevo consigliare questo gioco C'era scritto che se tu giochi dallo stesso schermo Uno può fare il capibar E uno può fare il gatto Ma Però Non è stato ancora testato Ma Ma No vabbè No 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 Hai preso un power up E' qua il raggio Ma Eh no dovevi farlo da lì vedi da lì si sale Esatto No ma che Ma poco poi ho visto inizio partita Ma c'erano pure i salvataggi Quindi questo c'è una storia Eh sì Oh scriveteci nei commenti Amici telespettamici Se vorreste vederlo Magari lo proviamo a giocare multiplayer Tipo quando vengo a casa tua Esatto Ma Devo schiantarmi Devi sfondare Sfondo col razzo Attacco di sfondamento Pure qua Sf No Sf Ma è bellissimo Questo gioco è fatto È una figata Grazie grazie Progo progo Ma I capibara Questa è la base di capibara Ma Ma Era un portale Ma sono livelli Ma Ma sei in un carrello Della spesa No Che figata Io non ho parlo Attento Oh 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 No Sto gioco È il gioco più bello Della vita Del 2024 Best game Sam No Invern Edition Sì Ok Ok È qua Cosa devi fare qua Penso di qua C'è una chiave Vai No Non posso andare Non puoi tornare niente Non ci ha fatto tutto il livello bene Sei caduto alla fine Da solo Quanto siamo caduti Ma Per quanto Aiutami a cadere come c'è Mi sa cadremo all'infinito È stata bella amici Ciao No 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 No